Come la via delle spezie Ambrata la tua pelle, sotto le burne a chioma, richiama gli odori d'Oriente e par di sentire quell'aroma inebriante del sandalo, preludio a notti d'incanto, spargersi intorno seducente. Così è il tuo mistero, celato nella profondità dello sguardo ammiccante e al tempo stesso inibitorio. Tu sfuggi come l'incenso che si perde nell'aria, lasciando la carica di fragranza e la traccia di te persiste, quasi indelebile per chi vuole dimenticare. Io che ti conosco so però che hai dello zenzero la dolcezza e la tenacia della cannella. La tua anima infinita è percorsa come la via delle spezie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.